Sogno Peppe Schiara e mettere un galera, mangio un tanza la tiara, vivo una soppiara e beva la banniera. Dicendo padre perché? Peppe Schiara meschino siccome era uno che non aveva coccia la lettera. O coccia la lettera sarebbe l'erozione, l'ostruzione generale, va bene. E allora l'unica cosa che sapeva fare era che magari vedeva ciò che c'erano che scriveva e ci metteva subito un'anciuria. Anciuria lo sapete che cos'è? No, soprannome è Ancione, poi ci faceva, ci apportava a poesia, va. Allora ci dice, chi so che scrive? E ci inventava quattro fessarie, sempre rimate. Allora che cosa faceva? Quando arrivava per esempio in Palermo qualche grosso esponente del regime tipo Mussolino, Ron Nunzio, insomma chi si è fatto reggere, no? E io subito ci apportava a poesia, allora... E le guardie federali che cosa facevano? Afferravano, manco ci facevano mettere per che arrivavano i sicchi, non mettevano in galera. E il domeschino diceva: mangio un danza alla tiara, avevo un taso piera, però ebbe la bandiera. Dopodiché Peppe Schiera era uno famoso perché lo chiamavano, vuol dire, Chiddo che faceva Radio Londra. Tanto c'era Radio Londra che si sentiva che arrivavano le apparecchie, arrivavano i corazzate, arrivavano i nave, i carichi, i mine, tutte queste belle cose, mentre Peppe Schiera la vedeva in un'altra maniera. Per esempio, un aeroplano italiano bombardò un carrettello a mano, una nave che caricava mine fu assicurata a colpi di tappene, una corazzata della nostra armata si scontrò con una pignata e risciò tutta ammaccata. Accurazzata! E poi che saccio, quando c'ero duce mancavo palura la luce, quando c'era re mancavo caffè, ora che imperatore manco caleature, e se pigliamo un attrezzato manca pure un surrogato. Dopodiché, dopo che faceva tutte queste cose, Peppe Schiera che cosa faceva meschino? Aveva a calare la pasta, perché, signora mia, danno c'era per terzo. Fame, che da nevora, pane nevora a quella via era fortunato. Peppe Schiera però era un signore nell'anima. Si ricordava che ci abbassavano per accattare per sei cani quando c'era, giustamente. E un po' di pasta e lui prendeva i soldi che aveva e se ne andava a casa. Allora faceva così. Vi piaceva il risale, ora è gran mettere la pignata. Aiutami a Peppe Schiera a fabbricare un petito. Hai un'alianza ricca a Piazza dell'Indipendenza, hai una canna americana ricca a sottana, faccio la prima calata e incoccio un figli cacata, tanta pignata, faccio una calatella e incoccio una parete, minchia che bella, una caltiera, pisco e ripisco un cappello di un tirisco e romi soffisco, pisco arriere e incoccio un pizzagliere, tira alianza e incoccio a sua eccellenza, mi calarriere e corrono pompiere, brigadiere, carabiniere, tutto a piedi, cos'è tu? Sogno un povero foraggiere con mangiare ieri, fatta avanti l'un, nei quattro canti, tra sorriso con la panzachina e nesce con la panza vacante. Ora i pari ci disse che aveva quattro figli, un più grande Giovanni che era senza mutande, era fresco in culo, c'era sempre tutte banne, un menzano a spano che era un po' currancutano che voleva fare un metropolitano, un più unico Federico che a forza di mangiare figo ci scattò, Federico era poi terra ospedale per tenere, un più unico ancora si chiama Cuola, il giorno involato non era taluara, chi per i fuori, un lietto me l'ha mannato un prefetto, un carretto, un carretto con prefetto, un risciato, un bugietto, e io sono gnocca. Caspiato, petetto feammo.